Buonasera, buonasera a tutti, buonasera a voi che siete online, buonasera a voi che siete qui nuovamente, che mi sono dimenticata di accendere. Quindi siamo oggi riuniti 11 giugno, già, ma è quasi metà anno, sono 20:40 per iniziare il nostro studio di martedì, un studio che è tanto piacevole, almeno a me, per preparare, quando preparo questa conferenza, conferenza è una parola troppo grossa, ma questo studio, quando lo preparo, quando lo cerco, la spiritualità manda sempre, come si dice, lo spunto giusto per esattamente riuscire a approfittare il massimo di ciò che stiamo per parlare, no? Per condividere per l'argomento della serata. Quindi, benvenuti, vi condivido un attimo questa funzione neanche. Questo è il nostro tema di oggi, vita oltre la vita. Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo per questo incontro, ringraziamo per questa opportunità. Ringrazio, Signore, per le spiritualità incarnate e disincarnate. Ringrazio per gli spiriti protettori, angeli guardiani di ognuno di noi, che ci intuisce, che ci protegge, che ci guarda, che ci illumina, che sono sempre con noi, a seguirci, a orientarci in questa strada, Signore. E come ha detto la musica, il mondo può farti piangere, ma Dio ci vuole sorridendo. Perché? Perché il mondo ci porterà a tribolazioni, il mondo non sarà facile da gestire, perché siamo ancora tanto infantili nel modo che capiamo la sofferenza e la vita. Ma se guardiamo attorno, vedremo quanto siamo benedetti con questa natura, con questa pioggia, con il colore delle piante, dei fiori, gli animali e tutta l'allegria di essere vivo, di stare in questo pianeta in questo momento. Ringrazio, Signore Gesù, per questa casa, questi ponti di luce. Ringrazio per tutte le case di preghiera spalhate, sparse, Signore, per questo pianeta, che possa benedire ogni focolare dove qualcuno prega e chiede l'aiuto, dove qualcuno ha necessità, Signore, della tua luce. Ringrazio sempre, così sia. Vita oltre la vita. Esiste una vita dopo la vita? In quale forma? Abbiamo dubbi? No. Abbiamo dubbi se esiste una vita dopo la vita? Boh, in realtà noi non lo so, vero. Questo è importante perché? Perché tutte le volte che esiste una conferenza, che si fa una conferenza parlando sulla vita dopo la vita, noi sappiamo che ci sono coloro che sono convinti di che la vita non esiste, che non esiste nulla, che no, è inutile cercare di parlare qualunque cosa a queste persone. Loro pregano per i defunti, vanno al cimitero, quindi qualcosa credono. Sì, credono in qualcosa, ma non sono convinti. Pensano che dicono di no, ma alla fine ci sono la prima categoria, che è quelli che sono convinti di che non esiste nulla dopo la vita. Questo è inutile anche cercare di parlare, perché la propria vita farà con che nel suo proprio tempo capirà che la vita oltre la vita esiste. Seconda categoria, quelli che già sono convinti che sanno che esiste e che il mondo può accadere, che qualsiasi persona possono dire di tutto, che già sono convinti. Anche questo è questa la conferenza. Non è per loro il discorso.
Exatamente, il discorso è per coloro che sono ancora sopra la mura e che non sanno se di qua o se di là, ma magari, talvez, chissà, boh, non lo so, mi auguro, sì, no, è meglio dire di no, è meglio non pensarci, non lo so cosa mi aspetterà. È bello pensare che domani, cioè quando ci ne andiamo ci sarà qualcosa di bello, è bellissimo pensare questo. È difficile esserne convinti, quello sì, però è molto bello sapere che all'aldilà ci sarà una bella vita, perché qua veramente è terribile. Questo mondo è troppo brutto. Questo mondo è troppo brutto perché noi siamo in un momento di prova e espiazione. Per questo che è necessario. È come la scuola che arriva a un certo momento che la difficoltà è tanta perché noi abbiamo difficoltà di imparare, difficoltà di gestire determinate situazioni. Ma se io non sono convinta di che nell'aldilà esiste una vita, ma posso anche pensare sì, no, se sono in dubbio, vuol dire che una chance ce l'ho di conoscere veramente, perché la vita nell'aldilà deve essere meglio di qua. Si spera che sia meglio. Si spera, ma io posso andare nell'aldilà con lo stesso comportamento che io ho qui? La mia vita nell'aldilà sarà la stessa dell'alto di qua. Esatto, spesso ci va. È questa la difficoltà delle persone di capire l'esistenza della vita dopo la vita, perché pensare che io sono cattiva, faccio dispettosa, faccio male e salto la mura, ando nell'aldilà, mi crescono delle ali gigantesche e io divento angelo. Divento un angelo, ma no, c'è qualcosa che non va, c'è qualcosa che non suona molto. Perché si diceva che Dio, no, i cattivi li manda di qua e quelli bravi non li manda. Quindi quelli cattivi a noi interessano, perché rimangono cattivi e rimangono per conto loro. E di qua arrivano nel paradiso. Noi Esatto, so che la differenza. Adesso farò grazie, farò un papà con i figli, un padre con i figli. Arriva a casa, la casa è tutta in disordine, un caos. La cucina tutta sporca, tutto il weekend che i genitori sono stati fuori, questi ragazzi hanno fatto di tutto a casa, loro arrivano e cosa fanno? Oddio, cosa è accaduto in questa casa? Cosa sta accadendo qua? Cosa hanno fatto? È un casino. Quindi chiamo i miei figli, siete in castigo, siete in camera, non uscite di lì dalla camera perché siete in castigo una settimana. O, l'intelligenza, adesso, in questo momento, andate a sistemare quello che avete messo in disordine e non vi fermerete fino a che non mettete in ordine. Di qui non uscirete fino a quando non pagate l'ultimo centesimo. Avete già sentito questo? Sì, anche nella Bibbia. Quindi, com'è questa psicologia? I figli impareranno di più essendo in castigo a ruminare, a dire al papà a dire tutte parolacce verso il padre, ma sono in castigo, o si vanno a sistemare quello che hanno messo in disordine. Quindi, come Dio fa con noi? Scusate, i casini dovete mettere a posto voi. Non è un problema. Voi, con tutto l'amore, non è che va uni all'inferno e altri in paradiso, perché queste storie noi già abbiamo
sistemato, il cielo, l'inferno, siamo noi dove siamo noi. Se io ho intenzione di un mondo migliore, io devo iniziare da me. Perché il mondo può essere caotico, ma se io sono in pace, la pace che ho si esterna verso il mondo. Quindi la paura del mondo, dell'aldilà, di credere o non credere, esiste perché io ho paura di ciò che troverò. E una cosa molto grave ho imparato nella mia esistenza in questo mondo circolando, in questa questione di parlare con le persone. Siamo andati a visitare una volta un signore che stava passando di questa per un'altra, una persona brava, un signore molto corretto, molto gestito, ma era arrabbiato perché sapeva che stava morendo. E lì, in quel momento, ho sentito la sua rabbia, la sua agitazione, ma ho sentito anche che non aveva, magari non sarebbe neanche passato di quella notte, era un pomeriggio, ma quello ho detto, non posso interferire. L'unica cosa che posso cercare di fare è calmarlo. L'ho preso per la mano, sono stata con lui, ho fatto la preghiera, io ho detto a lui, fidati, non deve... ma io adesso che ho comprato tutto per fare il giardino rimarrà tutto senza fare, ho fatto il progetto della ristrutturazione della casa. Lui era preoccupato con il giardino che doveva fare, con la ristrutturazione della casa che voleva iniziare, e era lì tutto agitato, ho detto calma, sa perché? Perché nell'aldilà, ma io non lo so cosa troverò, tutti i nostri parenti che amiamo, quelli che sono nell'aldilà, vengono a trovarti, vengono a aspettarti, nessuno ci lascia da solo. Ovvio che se io sono un'anima brutta, ovvio che i parenti, se sono nella luce, cercheranno di aiutarmi, ma non possono venire vicino perché energeticamente siamo distanti. Ma ci sarà sempre aiuto del mondo spirituale vicino a noi, dei soccorristi, di tutti coloro che vengono aspettati per farci una bella entrata nel mondo spirituale. Differentemente, se io sono veramente cattivo, un braccio a terra, tutti noi possiamo andare lì, non è un problema. Faremo qualche tempo nell'umbrale, dopo lì preghiamo, vediamo com'è e ci trasferiamo. Quindi questo per dire, il mondo nell'aldilà è esattamente com'è nel lato di cá. Io lo costruirò del stesso modo che ho costruito qua. E quindi è un mio comportamento qui che mi porterà a un buon posto o un posto ancora, un'altra scuola, un po' più difficile, ma che dovrò imparare. No? E quindi questo... Posso dirti una cosa? L'altro giorno ero a pranzo con 4 sacerdoti, 2 missionari e 2 diocesani. E si parlava di questo, della morte. Io ero stata in casa di riposo e quasi tutte queste nonnette, che c'erano di vecchissime, tutte parlavano della mamma, della loro mamma. L'ho vista la mia mamma, ha telefonato mia mamma, tra un po' vado a trovare la mia mamma. Così, E lui diceva sì, perché capita anche tante volte che chi sta morendo vede i propri parenti che arrivano. Io volevo dire, ma come fai a dire una cosa del genere tu, che non credi che di là ci sia, che sia popolato un mondo di spiriti e pensi che vengano in qua? Dico, ma come lo spiegate? L'avevo scritto o gli avevo No, ero circondata, c'erano 2 vietatori di lavoro nel caso, però dicevo, ma che incoerenza! No, nel pensiero. Sì, la mamma ha detto, ma c'è la nonna, c'è il nonno, che sono qui. Ma più di così. stanno venendo fuori anche loro. Esatto. Speriamo.
Esatto, brava Paolina, ma si chiedono direttamente a loro in una messa o durante il suo lavoro. È così? No, ti Ti dicono di no. infatti, però qualcuno Ti dice dicono di anche no. che non può dirlo, ma lui crede. Esatto, non può dire, ma è come ha detto Paolo, un'incoerenza questa cosa, perché noi abbiamo la responsabilità di parlare su questo. Abbiamo la responsabilità perché tanti non vogliono, ok, rispetto, non parlo, ma io parlo, chi vuole sentire bene, chi non vuole sentire, è lì. Ma tornando a questo signore, guarda com'è grave questo, mi sono viaggiata. Questo signore era così arrabbiato, così, e lì ho parlato a lui, chiederò a mia mamma, a mia nonna, di venire a trovarmi, di cercare di aiutarla. Sta tranquillo. È morto. Boh, passò. Un bel giorno sento la sua voce, arrabbiatissimo, che gli ho mentito. Gli ho mentito che lui non ha trovato parente nessuno, che lui non ha visto nessuno, che era in un posto brutto, orribile e che io avevo mentito. Era arrabbiatissimo. È sempre colpa degli altri. L'ho ascoltato fortemente. E la seconda volta che mi ha parlato ancora arrabbiato, che dopo ho capito chi era, che era lui, era nel telefono. Una mia amica mi ha mandato un messaggio e nel mezzo del suo messaggio è sparita la sua voce, è entrato lui. Nel messaggio del telefono. Registrato. Registrato. E lì ho capito che era lui e ho iniziato a pregare veramente, chiedere aiuto a questo Signore. Perché? Perché esiste questa possibilità che, non sapendo qual è stata la sua vita, conoscevo ma non conoscevo esattamente la sua storia, qual era il suo, e anche la rabbia che aveva, era impossibile che andasse e che riuscisse a vedere qualcuno. Perché? Perché se io disencarno nella mia incoscienza, nella mia rabbia, io non vedo quello che è il bello. Io vedo quello che è nella mia mente, nel mio spirito in quel momento. Per questo la serenità, la tranquillità e il modo che io vivo qui è importante nel mio trapasso. Ok? Dottor Wayne Mood, questo medico, Heiner Mood, è un medico meraviglioso e lui ha raccolto delle storie di più di 5.000 casi di persone che sono andate nell'aldilà e sono tornate. Tutti che avevano questo tipo di caso di premorte cercavano lui, o lui quando ascoltava nella televisione prendeva l'aereo e viaggiava quanti chilometri fosse necessario per andare a visitare questa persona. Un film molto bello che dobbiamo vedere nuovamente qui alla casa, che sarebbe interessante, è Oltre la vita. Oltre la vita è una delle storie più famose che lui ha seguito e ha registrato, è diventato un film della vita di questo ragazzo che è andato nell'aldilà, ha visto un mondo spirituale, ha visitato, ma nel suo momento ha detto deve tornare. Lui era cattivissimo, brutto, aveva una madre che era una santa, un padre che era un amore, una moglie bellissima e anche lo assecondava, e un brutto di tutti i sensi. E quindi diceva come può un uomo così cattivo nascere in una famiglia così bella. Lui avrebbe opportunità di imparare se fosse in una famiglia come lui? Quindi la spiritualità ha dato a lui
por richiesta di qualcuno nel mondo spirituale, questa donna è venuta, è incarnata e ha chiesto di prendere questa anima come figlio per aiutarlo a cambiare. Nel percorso della tua vita, durante una tempesta, ha preso un fulmine e questo fulmine lo ha mandato nell'aldilà. E lui nel coma, durante il suo periodo di coma, che è stato dato già come morto, è stato proprio dato come morto, lui è tornato. Quando è tornato, era un'altra persona. Completamente diverso di quello che è andato sopra. E lui non capiva perché era così cambiato. È andato a cercare tutti coloro che lui ha buttato fuoco na casa di un vicino, lui era cattivo con gli anziani, picchiava i barboni, era proprio male. È tornato e è andato a cercare tutte queste persone perché sopra ha visto quello che faceva, si è accorto del quanto male, di quanto brutto era lui, è tornato e è andato a chiedere scusa. Ha vissuto e vive in modo che oggi lui fa conferenze in tutto il mondo per aiutare le persone a capire cos'è il mondo dell'aldilà. Ma tutti noi abbiamo bisogno di un'esperienza così? Non basta le sofferenze che abbiamo tutti i giorni, che sono esattamente le scorte che abbiamo bisogno per cambiare, per cercare la strada giusta, no? A questa domanda eterna, inevitabile, Raymond Anthony Moody risponde in modo nuovo, basandosi su racconti e testimonianze di persone che dopo aver vissuto la morte hanno potuto riferire le loro esperienze. Per molti di loro, a condizione di pre-morte, ha cambiato profondamente il modo di concepire la propria esistenza, ampliando gli orizzonti di conoscenza e stimolando la riflessione sui fini ultimi dell'uomo. La loro esperienza si configura così come una grande avventura intellettuale e spirituale all'incrocio tra scienze, religioni e filosofia. Perché ho scelto lui per parlare? Perché Kardec, Chico, André Luiz e Tutor, Divaldo, questo noi sappiamo che sono veramente spiritisti. Dottor Raymond Moody non è spiritista, lui è un scienziato, un medico. E queste parole vengono da lui. E quindi è importante che le persone che, ma io non voglio sapere di religione. Spiritismo, il primo punto, non è una religione, è una filosofia. E quindi come religione, come conosciamo noi, è diversa dalla religione. E quindi un modo è la scienza degli spiriti. Ci spiega come è il mondo degli spiriti. Cosa che le religioni, il mondo degli spiriti, non lo sanno. Buona, perché il mondo misterioso dello spirito è una cosa molto misteriosa per chi non lo conosce. Si può conoscere? Sì, si può conoscere. Ogni mattina quando lei si guarda sullo specchio, sta vedendo uno spirito. Inizia a parlare con lei, che lì inizierà a capire il mondo degli spiriti. Perché? Perché se non fosse il nostro spirito, il mio corpo anda da solo? Il cadavere. No. Senza lo spirito, cos'è il corpo? Materia. È morto. Decompone, si decompone. I poteri, come si dice? Marcisce. Marcisce. Martisce. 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 Marcisce. Come marcisce? Marcisce è una marcisce. Quindi il corpo
Se meu espírito esce um attimo do meu corpo, cade tutto. Meu corpo inicia come a fermentare lì, a bollire e disanda. È per dire, il mondo dello spirito esiste sim quando io passo a avere la comprensione di che io sono un spirito. Se io non fossi un spirito, io non sarei viva. È come il computer senza la corrente. È come il computer senza un programma, senza la mente. Se io non metto un programma qua dentro, è il mio corpo che non vale di nulla. Il mio spirito è il programma del mio corpo. Ma poi forse Caterina, questo mistero che è il mondo spirituale è stato anche creato per non essere responsabili di quello che tu fai nella tua vita, perché quello che c'è di là è quello che c'è di qua. Perché se io mi guardo qua intorno, certo che vedo degli esseri umani, sono tutti spiriti, solo che sono comunque vestiti, sono con la materia, ma la stessa cosa che io vivo qua, come dicevi tu, me la trovo di là. Quindi le persone imperfette, le persone più evolute, le persone più brave, le persone meno brave, è la stessa identica cosa. E questo mistero forse è stato creato proprio perché o non si conosceva bene, io parlo anche della nostra educazione e del nostro modo di vedere le cose, e anche per un fatto di responsabilità, perché come dicevi tu, se io muoio domani sono così come sono adesso, non divento angioletto, sono così, e quindi crea una responsabilità nel conoscere, nel cercare di cambiare e anche nel comprendere cosa voglio quando arrivo di là. Esatto, grazie Stefi. E lì è da imparare, è un esercizio, non è una cosa semplice, perché nessuno ti dice su questo, perché hanno sempre paura. E quindi la paura di conoscere l'aldilà è importante perché vi ricordate di quella storia che vi ho raccontato della mia amica che era andata a fare medicina a Rio de Janeiro? Suo papà ha affittato un alloggio a lei, è andata lei e il suo cagnolino, lui era con noi a casa, questo papà che ci ha raccontato, quando la figlia era lì, un bello giorno chiama lui, papà, sto vedendo un signore tutti i giorni qui a casa. Lui passa da una tunica nera a un cappotto nero, usa cappello, bene, come anticamente si andava così, di cappello, con la capa, e ha chiesto, aveva un bastone, era uno molto elegante, lei vedeva lui passare nel corridoio. E lì lui ha chiesto, ma tu che sensazione hai vedendo questo spirito? Ho paura di lui. Ho detto, ok, tranne mia cagnolina, che non può vederlo, chi viene, chi si trema tutta trema, trema, viene come matta e mette sopra di me, non esce, non vuole più fare giro a casa. Ok, non si preoccupi. Prossima riunione nel centro, suo papà è spirita, prossima riunione nel centro, cercheremo di chiamarlo a venire a parlare. Durante la riunione hanno chiamato questo signore a venire, hanno invitato questo signore a venire alla riunione per sapere perché era ancora lì. E lui ha detto, lì è la mia casa, io non lo so dove andare. Io tutte le volte che ho cercato di uscire di dentro da mia casa, io vado fuori e vedo un palazzo. In fuori vedo tutto nero e rientro e sono lì. Dove vado se non lo so dove andare? L'unica referenza che ho è la mia casa. Questo per dire, lui si è chiuso nel suo mondo senza credere, credendo tantissimo che nell'aldilà era tutto nero, era buio, non c'era esistenza, che lui nella sua casa, quando è morto, i suoi figli hanno venduto la casa, hanno trasformato in un palazzo, so che lui continua dentro a vedere la casa com'era. E fuori, quando esce, vede un palazzo. E il resto è tutto nero.
E lì hanno detto, ok, ci aiuteremo a vedere che esiste sì un mondo fuori dalla tua casa. Se lei accetta, noi possiamo portarlo. E gli spiriti che erano nella riunione l'hanno portato. Lo hanno portato via. Perché era una persona serena, tranquilla, ma con la convinzione di che non esisteva nulla nell'aldilà. Queste capitano spesso queste cose. Capita spessissimo queste cose, gli spiriti che rimangono attaccati alla famiglia, che rimangono attaccati alla casa, perché? Perché non credono o hanno paura di lasciare il bene, la casa, la famiglia, rimangono lì. Ma io trovo che capita anche nella materia. Ci sono delle cose che noi per anni non le vediamo e sono sempre lì. Quindi è vero che qui è come di là. Ci sono delle cose che quell'altro non l'avevo mai visto. E magari è 20 anni che ci passi sopra, davvero, no? Non so se è giusto, però non mi piace dire di qua e di là. Io mi immagino, però non so se è giusto. Tutto un di qua fatto di incarnati e disincarnati. Senza separazione fra qua e là. Siamo qua Sì. e Se sei Ci sono evoluto non esiste separazione di là e qua. Io sono incarnata, io ho necessità della materia. È come dire cielo e inferno. Per tanti esiste il cielo, come la mia nipotina di 9 anni, che stavano parlando su questo, una storia che ho raccontato, e lei ha detto, ma sì, il cielo è qua, l'inferno è qua. Ho detto, dipende dal punto di vista, perché cielo e inferno è tutto. È una condizione spirituale, dove sono io. No, scusami, gli spiriti possono essere anche spiriti demoni, giusto? Come? Sempre lo spirito demone, così sono lo spirito spirito. Il spirito? Il demone, è uno spirito Diabolico. il demonio. Il demonio siamo noi. Ah, ecco quello. Esatto. I demoni, così come gli angeli, siamo noi. Quindi Quando sono- io sono cattivo, sente. sono un demonino. Ok. Perché? Perché abbiamo angioletto e il demonino. L'angioletto gli ascolta quello che sto dicendo, il demonino no, non mi ascolta, fa quello che dico io. Quindi, il demone. per mandare via il demonio, io devo essere una persona migliore, devo diventare nel mio percorso evolutivo, togliere di me i miei difetti, sedi perfetti come padri vostri. Ossia, la mia cosa ce l'ho io che alimento ancora il demonio che ha in me? Mio vizio, pettegolezzi, rabbia, non perdono, le cose che non sono belle, alimento lo spirito cattivo. Perché loro sovvengono dove trovano alimento. Lo spirito cattivo sovviene dove trova alimento. Se lui arriva in me perché qualcuno mi ha mandato un pensiero cattivo verso di me, ma io sono piena di luce, con la fleccia batte e ritorna. Perché? Perché siamo noi che facciamo il nostro paradiso all'inferno. Perché se io alimento, no, 2 lupi che si degladiano, uno più feroce dell'altro, e questo ragazzo chiede al saggio, chi dei 2 vincerà? Quelli che alimenti di più. Sono delle cose che siamo noi che alimentiamo, o il male o il bene. È sempre tutto parte da noi. Prende quando è partito da qualche parte deve andare. Se non arriva a te, torna da chi l'ha mandata. Torna da chi l'ha mandato. Sì, quindi questa è la legge di causa e effetto. Non c'è verso, non possiamo, perché è una legge fisica, è una legge. Non prende te, torna indietro. Si va e torna, perché da direzione che è andata, l'unica strada che conosce è quella che tornerà. Non può andare in un'altra direzione.
va esattamente, torna da dove è partita. Vedi che questa fisica non c'è, devo sospendere lì per condividere qua. Forse un altro paragone potrebbe essere quello della luce e del buio. Se io sono luminoso, Como é a vida? io non esisto. Esatto, quando si accende la luce, De onde viemos? Para onde vamos? Como é a vida do lado de lá? Muitos filmes, livros, mitologias tentaram explicar os mistérios da existência no plano espiritual. Desde Allan Kardec, a doutrina espírita vem nos trazendo informações confiáveis e detalhadas que nos preparam para esse momento que sabemos é o destino de todos. No programa de hoje, vamos fazer um breve apanhado sobre o assunto, que nos inspira tantas dúvidas que mereceria uma série inteira. Para começar, vamos saber o que é a alma quando se desliga do corpo físico? Retomamos a consciência, as lembranças desta e de outras vidas? Como isso é possível? A alma, quando se desliga do corpo físico, volta a ser espírito. Kardec faz essa distinção. Aliás, os espíritos que informaram Kardec fazem essa distinção. A alma é quando o espírito está encarnado. Espírito é quando a alma se desprendeu dos laços físicos. O espírito encarnado é espírito, corpo físico e corpo energético perispírito. Em primeiro lugar, entender o que é desencarnação. Desencarnação é o ato do espírito deixar definitivamente um corpo físico. O espírito desencarna, o corpo morre. Então, esse é o primeiro conceito que nós temos que fazer à luz do conhecimento espírita. Segundo, os familiares e amigos nossos tão queridos já estão em nosso meio. Quando chega o momento da nossa derradeira partida aqui da Terra, com toda certeza os amigos e familiares sempre nos procuram para recepcionar. Esse é um detalhe muito importante do conhecimento espírita. Então, a primeira coisa que acontece, ela deixa de ser uma alma e passa a ser um espírito. Então, quando nós desencarnamos, perdemos o corpo, continuamos a ser uma pessoa, porque nós já existíamos antes do corpo. A morte do corpo em nada nos afeta, a não ser a mudança de estado, mas não tira nada de nós. Continuamos a ser nós mesmos. É uma passagem, é uma viagem, é largar uma veste velha que é o corpo físico e partir para a região melhor. A vida no mundo espiritual, ela é contínua. É preciso compreender que nós nunca deixamos de estar no mundo espiritual. Nós nos acostumamos com a linguagem empobrecida de pensar, agora estou encarnado, então não estou no mundo espiritual. É uma conclusão falsa. O perispírito, que é o instrumento de vida no mundo espiritual, continua sempre existindo. Sempre existindo. Eu estou aqui, corporalmente, mas espiritualmente, perispiritualmente, eu continuo no mundo espiritual. Algumas pessoas, quando desencarnam, elas têm mais acesso à memória, tanto da vida presente, de tudo que aconteceu, como de vidas passadas. Algumas pessoas não acessam. Por quê? Porque elas não sabem lidar com aquela memória. De ver lances de outras vidas, onde ela praticou um crime, onde foi um mau caráter, foi uma pessoa que abusou dos seus parentes ou amigos, que causou alguns danos à sociedade. Aqueles erros estão registrados no seu inconsciente. E se ela acessar essas informações, a carga de emoção que vem pode fazer ela se desequilibrar. Então, nem sempre é possível acessar. Vai depender mais do grau de evolução da pessoa. E como é que ocorre isso? Isso vai acontecendo devagar. É como se a pessoa estivesse num nevoeiro e o nevoeiro vai passando e aos poucos ela vai tendo uma visão cada vez melhor. Onde antes existia o nevoeiro, a imagem vai ficando mais nítida. É uma metáfora usada pelos espíritos em O Livro dos Espíritos. Alguns espíritos se recordam não só da sua existência corpórea,
mas às vezes até de encarnações anteriores. Entretanto, o importante é que ele possa lembrar aquilo que é necessário para ele se conduzir agora que ele está na vida espiritual. É o mais importante e o mais imediato. Assim como nós podemos lembrar muita coisa de nossa vida corpórea, mas só estamos utilizando aquilo que diz respeito ao que vamos fazer agora. Assim, o espírito também seleciona suas lembranças. Ao desencarnar, o espírito se desprende imediatamente do corpo ou é uma separação gradual? O que implica esse processo? A separação da alma do corpo também varia ao infinito. E o normal é um desprendimento gradativo, lento. Os laços precisam se desfazer. Nós temos laços que nos prendem ao corpo físico. Perispírito e corpo físico estão juntos, mas ao se separarem, por exemplo, durante o sono, os laços não se desfazem, eles permanecem. Mas com o desgaste energético, por ocasião da morte, esses laços se desfazem. E, portanto, esse é um processo lento. É como uma chama de uma vela. O espírito vai se desligando pouco a pouco, né? O perispírito vai se desligando do corpo até a extinção dos fluidos vitais, etc., que o prendem ao corpo, né? Então, não há uma separação imediata. Claro, para espíritos mais evoluídos, mais rápido. Para espíritos menos evoluídos, mais lento. É sempre assim. O que determina o que acontece na vida espiritual é o grau de evolução do espírito. Esse desprendimento vai variar de pessoa para pessoa. Há criaturas que são aferradas às coisas materiais, às sensações orgânicas. Então ela se demora mais a se desprender. Mas se a pessoa for mais compreensiva, mais confiante em Deus, esse desprendimento se faz rapidamente. Demora algum tempo, sim, mas se faz harmoniosamente, se faz de forma segura. E a pessoa já começa a entrever o mundo espiritual, já vê espíritos amigos que vêm recebê-la, de forma que vai ser bem suave esse desprendimento. É muito importante, às vezes o espírita diz, eu tenho medo, não sei o que vou encontrar. Para com isso. Tem livros que devem ser lidos. Primeiro, O Céu e o Inferno, de Kardec. E Kardec diz, cada um morre conforme viveu. Quem viveu bem, quem não é escravo do corpo físico, dos bens materiais, desencarna tranquilamente. Quem se apega ao corpo físico, às joias, a uma vida cheia de luxo, muitas vezes desencarna aos trancos, com dificuldade. E alguns se apegam tanto ao corpo físico que o corpo morre, eles continuam sofrendo grudado no corpo físico. Alguns espíritos podem acompanhar, devido ao apego que têm à vida, e sem compreender que a vida não morre ali, podem acompanhar mesmo o próprio funeral. Nós sempre temos ajuda para a desencarnação, assim como tivemos para encarnar. E naturalmente, nós com essa ajuda, somos às vezes até adormecidos e não sentimos muito todo o transe do desprendimento e vamos despertar depois no plano espiritual. Depende de nos educarmos. Morrer é reencontrar amigos que já estão do lado de lá, parentes, mas o instinto de conservação sabiamente colocado dentro de nós faz com que, normalmente, ninguém deseje morrer. Pelo menos, eu brinco que se eu for, eu vou contrariada, que eu quero ficar mais um pouco, porque a vida é bela para quem sabe viver. Porque viver com amigos, com música, com doutrina espírita é maravilhoso, porque estamos acostumados no nosso querido planeta Terra, com céu azul, árvores verdes, flores, cores e amigos. Amigos existem por todo o universo. Vai chegar a hora de reencontrá-los e também vai ser maravilhoso. Mas o instinto de conservação faz com que ainda desejemos viver por muitos e muitos anos.
próximo bloco, a grande dúvida: para onde vamos? Em instantes, no programa Transição. Depois de desencarnar, para onde vamos? Podemos reencontrar nossos familiares, pessoas que conhecemos na Terra? Temos autonomia para ir onde desejamos ou alguém passa a nos guiar? A primeira pergunta é para onde vamos depois da morte, também varia o infinito e depende do grau evolutivo. Há espíritos que desencarnam e ficam tão apegados ao seu mundo que ficam lá dentro de casa. Alguns parentes até chegam a registrar: não, eu estou sentindo o fulano aqui perto, ele está por aqui, eu percebo. Alguns dizem isso. Como será a minha integração no mundo espiritual? Será o reflexo da vida que eu levo aqui na Terra. Eu irei em busca daqueles que me são afins. Se eu pauto a minha vida com o compromisso de renovação, de buscar as coisas sérias, as coisas boas, as companhias positivas, saindo do corpo, eu serei amparado pelos amigos que eu vou angariando e também irei me integrar de uma forma mais feliz no plano espiritual. Mas se eu opto aqui por uma vida desregrada, eu vou adentrar o mundo espiritual da mesma forma. Então, as companhias serão aquelas com as quais eu privei aqui na Terra. É o semelhante atraindo o semelhante, as afinidades. Sempre nós estamos falando aqui de evolução, de merecimento, porque na vida espiritual não é igual aqui na Terra, que tem muitas pessoas que às vezes por causa de poder ou de dinheiro, eles compram privilégios, não é? Eles obtêm facilidades através de vários subterfúgios, de artimanhas. Na vida espiritual não tem esta condição. Vai depender da moralidade da pessoa de conseguir estar em condições mais favoráveis. Então, encontrar um parente tem que ter merecimento e condições para isso. Imagina a pessoa recém-desencarnada, ainda convalescente, encontra um parente muito querido, há muito tempo que não o vê, e pode, por conta da saudade do encontro, ter uma alteração emocional e se desequilibrar todo ele, né? Então, os benfeitores veem quando é possível o desencarnado reencontrar um amigo ou parente. Então, às vezes, nos fixamos: eu quero encontrar meu pai, eu quero encontrar minha mãe, eu quero encontrar meu irmão que foi antes de mim. Não, você vai encontrar criaturas que lhe querem bem, que em nome de Deus estão lhe acolhendo. E o amor não tem nenhuma restrição. Amor é amor, amor fraterno, amor que vem de Deus através das criaturas para nós. Em suma, a consciência da pessoa define como vai ser a vida. Não tem zero para ninguém, não. Começar do zero. Tem continuar de onde estava. Esta é a realidade descrita em toda a literatura mediúnica. Agora, para onde nós iremos, nós ficaremos na Terra mesmo. Não existe um lugar circunscrito ou fechado para onde nós devemos ir, porque o espírito ele convive no meio dos que ficam aqui encarnados. E depois, de acordo com o grau do seu interesse, ele pode ir para outros lugares aqui do planeta Terra mesmo, para ele continuar esses momentos de intercâmbio entre os encarnados e os desencarnados. Naturalmente, nós dizemos o lado de lá, o além, significa fora da matéria, longe da sensação do corpo material. Nós retornamos ao mundo espiritual e somos atraídos para a região mais condizente com a nossa natureza, com o nosso grau de desenvolvimento. Então, conforme a pessoa, ela vai ser atraída para determinada região no plano espiritual. E há muitas regiões boas, tranquilas, que não precisam ser as regiões mais felizes, que essa está preparada para espíritos mais capacitados, mas diríamos que a média das criaturas tem um bom lugar para morar. É claro, quando a gente assim. Eu já consigo imaginar na casa. Era ospedale, se trasformare realmente lui è una
O espírito pode permanecer vagando sem se dar conta de que desencarnou? Mas como isso é possível? Ele não percebe que não habita mais um corpo físico? O que é capaz de provocar esse tipo de ilusão? Quando nós desencarnamos, saímos fora do corpo físico, algumas pessoas podem continuar ligadas ao seu ambiente doméstico ou ao seu trabalho, ou pode ficar por aí andando a esmo, quando a pessoa está despreparada ou muito ligada aos apetites físicos, por exemplo, bebida, cigarro, vícios diversos, alimentação, então eles podem ficar por aqui. A maioria das pessoas, ao desencarnar, primeiro, não percebe que morrem. Uma das características é porque a morte não dói. Isso está escrito, é textual. Às vezes o que dói é a doença que o sujeito tem. Por exemplo, o sujeito recebe, ou melhor, tem um infarto fulminante, bem, então ele sente a dor do infarto. Mas não existe uma dor para a morte. A morte não tem dor. A morte é uma separação sem dor, é indolor. Agora, se o sujeito sente dor, é porque tem repercussões do corpo denso no corpo menos denso, que é o corpo espiritual. Então, essa repercussão pode atrapalhar, não é? Agora, se ele não sentir nada, ele não percebe que houve morte. Outra coisa que engana muito é o fato de ele se ver exatamente como era. Ou seja, perispírito tem olho, nariz, boca, ouvido. Então eles não percebem que tudo se modificou. Eles não percebem que estão fora do corpo físico. Eles continuam se sentindo, habitando ainda um corpo, agindo através de um corpo que lhe dá perfeita consistência para o mundo fluídico em que eles estão se encontrando. Porque ele se vê, então ele pensa assim, eu estou vivo. Está, só que está do outro lado. Os que estão do lado de cá não enxergam, e ele que está do lado de lá não consegue se comunicar. É um desespero, é por isso que divulgar o Espiritismo, para que as pessoas saibam como é que é esse processo, vai ajudar muito na hora da morte, porque todos nós vamos desencarnar um dia, não é isso? E nós nem sabemos quando. E é bom saber dessas coisas, para se acontecer qualquer coisa, a gente saber o que fazer. O que pode dominar, por exemplo, é a convicção da pessoa que não existe vida depois da morte do corpo físico. Esta convicção passa a ser uma auto-hipnose. A pessoa se hipnotiza e ele começa a acreditar nesta ideia. Quando ele chega na vida espiritual, ele não tem informações, ele não tem espaço mental para conceber esta realidade, então ele não vê como uma vida extrafísica. Neste prezado momento, milhares de espíritos encarnados estão desencarnando. Muitos, mas uma grande, esmagadora maioria, em situações de grande dificuldade, de grande sofrimento, como por exemplo nos hospitais. Esses espíritos ficam durante muito tempo ali no ambiente em que desencarnam. Agora, essa questão de termos alguém que nos ajuda a entender o significado da desencarnação, nos orientando para que a gente saia desses ambientes, também isso é verdadeiro. Existe sim. Aqueles que querem que querem nos ajudar, realmente procuram fazer isso, nos orientando a respeito da nossa nova situação. É por isso que alguns espíritos, por enquanto, ficam deslocados, não se direcionam porque não têm o pensamento elevado, porque não buscam, porque não traçaram rumos, porque não estabeleceram ligações maiores no campo espiritual. Então eles vivem como que em si mesmados, em si mesmos, nas suas sensações e na sua ignorância da realidade, até que são ajudados, despertados por espíritos amigos e encaminhados para o seu pleno restabelecimento espiritual. Há que nos trabalharmos para nos conscientizarmos em todos os instantes da nossa vida e para podermos aproveitar as experiências neste mundo de experiências, de provas, de experimento, para crescermos, para nos libertarmos dos desequilíbrios que temos desenvolvido através dos séculos. Como se dá a volta ao mundo corporal? A reencarnação é mesmo necessária? No próximo bloco.
Com'è? Tanti argomenti, È bella la spiegazione, no? Fa tutti i nostri dubbi, tutto quello che abbiamo voglia di chiedere, loro hanno la risposta. Il libro degli spiriti ci danno tutte le risposte e sentire queste persone che hanno vissuto già queste esperienze, quelli medico pesciottinho, quelli che parlano ridendo, che lui parla ridendo, no? Lui non riesce, tutto che parla, tutte le sue conferenze, lui parla ridendo. È morto 2-3 mesi fa. 2-3 mesi fa è incarnato, è andato davanti là a fare l'allegria di quelli che sono di là e adesso viene a lavorare nel mondo di cane, perché quelli che disincarnano tornano per lavorare, per continuare la missione di aiutare quelli che sono vivi, che rimangono qua. E perché l'importanza di conoscere la vita nell'aldilà. Quindi riflettiamo, un mondo di là sarà esattamente come io sto costruendo. Interessante, oggi ascoltavo una conferenza e questa medium raccontava che in uno dei libri di Chico, che non mi ricordo quale, che è uno dei racconti, c'è un ingegnere, questo ingegnere disincarnato e è andato a un villaggio bellissimo di case, le case molto belle, molto, tutto come quella che costruiva lui sulla terra, che erano case di lusso, case molto, molto belle. A un certo punto arriva lo spirito che è venuto a cercarlo e dice: posso aiutarlo? Cosa cerchi? Lui: sto cercando la mia casa. Lui ha detto: la sua casa? Sì, ma la sua casa non è di questa parte. Lui: no, ma dov'è? Andiamo, che ce la porto. Andare, è iniziato a sparire quegli ambienti, tutto di giardini, fiori, le strade belle, andando, più l'energia più densa, fino ad arrivare a una casa molto semplice. E ha detto: questa è la tua casa. Lui ha detto: ma no, deve avere qualche sbaglio. Io sono un ingegnere, lui anche io sono un ingegnere, ma io sono un ingegnere del mondo spirituale. Quando ero sulla terra costruivo con quello che ho imparato del mondo spirituale. Hai costruito delle case bellissime, materiali, ma spiritualmente, cosa hai costruito? Cosa hai costruito? C'è tanta gente attaccata alle cose materiali, ce ne tanta, troppa secondo me. Ma e non mi piace, perché io non sono per niente. Esatto, ma un non piacere va bene, ma non va bene, perché io occupo nel mio sentimento un giudizio che só lì già mi dà un peso. È come se mettessi un pomodoro sulla mia zaino e dovessi andare con quei pomodori che marcisce. Perché ogni volta che vedo qualcuno con questo comportamento, io mi disturbo. Quindi i comportamenti delle altre... Più che disturbo, dico, come fate ad essere attaccati a queste cose materiali che tanto... Però che lasciamo. Esatto, ma lì è un giudizio che non possiamo... È un giudizio. Quindi io occuparmi di questo non è più problema mio. Io già ho la coscienza di che ognuno risponderà per le sue proprie attitudini. E anche il materiale. Vedi, nel mondo spirituale ci sono delle case bellissime. La casa di Mozart è una casa meravigliosa. E questa casa di questo villaggio che è andato con il signore è bellissima. Il mondo spirituale ci sono, só che il rapporto con questi materialismi è diverso, non è il materialismo come conosciamo sulla terra, ma il bello. E le cose belle esisteranno in qualunque movimento di questo mondo. Grazie amici, grazie a tutti, vi saluto online. Prendiamo in considerazione
Ciao. Ciao, grazie. Ciao, grazie. Facciamo, Ciao. solo un attimo che facciamo la preghiera finale con tutti e vi faccio salutare che sono qua e salutano anche voi. Signor Gesù, Padre amato, grazie Signore, grazie per questo mondo spirituale che ci porta alla conoscenza della vita oltre la vita. Non perché possiamo avere una conoscenza in più, ma che possiamo sì prendere coscienza di che la mia vita qui è importante per Dio. È così importante per Dio che ogni momento ci fa studiare, ci fa comprendere, ci fa applicare nella nostra vita la luce del Vangelo, dove impariamo e risponderemo d'accordo con le nostre attitudini. Quindi, Signor Gesù, proteggiti, Signore, proteggi da noi stessi, dal nostro orgoglio, da nostra vanità, del nostro sentimento, Signore, tutti i sentimenti che non provengono da te. Aiutaci a comprendere noi stessi. Grazie agli spiriti protettori di questa casa, agli spiriti che ti cercano, che ci aiutano, che ci stanno vicini. Grazie.